Senti, Joel, non sono interessata a te, ok? Sono innamorato di te da 15 anni ormai. Vorrei tanto che non mi avessi mai scattato questa foto, Lumi. 2006. Falli tuoi mangi. Non ricordo i miei trucchi. Joel, fa qualcosa. Tanta danza. Non si tratta di avere tutte le persone dalla tua parte. Si tratta di sapere che qualcuno da qualche parte tiene a te. È il testo della canzone Trembala. Non mi dire che anche tu hai viaggiato nel tempo. Non voglio rividere l'adolescenza. Dobbiamo tornare subito nel presente. Calma, ti si può tornare. Non sei bloccato qui. Eccoci qua. Anita, puoi spiegarmi che diavolo succede? A quanto pare siamo connessi. Se tu viaggi indietro nel tempo, lo faccio anch'io. Ogni cosa che fai qui causa conseguenze nel futuro. Sarebbe stata una vita dura, ma pregio di così. È impossibile. Ok, allora che ne dite di brindare al fatto che siamo tutti nella stessa melma? E adesso come faremo a sbarazzarci di quel futuro? Sistemando le cose in questo presente. Mi sembra di vedermi per la prima volta, subito. Vedermi veramente. Tesoro, devi smetterla di preoccuparti per il futuro. Non troverei sollievo da questo dolore che ti tormenta fuggendo. Sei matura per avere 15 anni. È perché ne ho 30, in realtà. Sai che puoi sempre contare su di me. Lo so, mio compagno di viaggi nel tempo.